Tu sei male per me, follia, delirio, ossessione, labirintica insonnia che disfa di insania la mente, violenta malattia necessaria che vincola in ceppi l'anima, ammalando il corpo, sfiduciando il cuore. Ah, se con altri occhi potessi vederti penetrando quell'anima offuscata, ma io ti vedo, la sento, ma arriva la mancanza tua d'amore, ma sale nell'anima trafitta e pento, rinsecchita Sibilla nella gabbia, non credendo al mio stesso oracolo. Grazie.